La testa che devi dominare la testa alzali, alzali, sfilati, sfilati sfilati sfilati, vai, vai, sfilati spinti la testa spinti la testa spinti la capoccia e spila è casa tua, eh spinti la testa e spila non lo lascia con le gambe tue si vai, vai, vai di subito metti anche nei colpi si è in alta non lo lascia la punta in dietro ma è in alta vai, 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 vai vai, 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 vai vai, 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 vai vai, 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 vai vai, vai, vai si, colpisci, colpisci buono buono bravo, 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 bravo seguilo, seguilo, stata si, colpisci buono 0 ok i non è io Grazie. Vincere per sottopissione all'angolo blu Esan Gan Cile. Tutte e due qui.